Bella raga, ciao a tutti, raccomando veneziano, siamo su Fly Simulator e oggi voglio provare una cosa un po' curiosa, nel senso, si parte da Trento e voglio sorvolare, diciamo, la città per poi andare verso Madonna di Campiglio. Sapete che è la mia seconda casa, vado là da quando ero in pancia della mami e quindi insomma ci voglio provare, voglio capire un po' orientandomi che se il mio senso dell'orientamento è pari a quello di un triceratopo in calore, eh, riuscire a sorvolarla, ecco, quindi è più casa mia di Venezia. Quindi teoricamente da Trento, diciamo nord-ovest, ovest e poi nord, bah, ci proviamo raga, ci proviamo circa di qua comunque, verso di qua e vabbè, vediamo cosa combiniamo. Prevedo cose alquanto curiose. Siamo con un Cessna bello cazzuto, condizioni di volo, meteo in diretta, come orario va bene. Sì, beh, tanto l'orario che sono adesso, proprio sabato 22 agosto, ore 15:29. Perfetto, raga, vediamo un attimo la perfezione. Aspetta che qua però, no, rievitiamo. Allora cerchiamo di fare un po' di orienting, cosa. E proprio per me l'orientamento è una delle cose più impossibili del mondo. Allora. Aspetta un attimo. Allora qua cos'è Clash? Qua lago di Clash, cioè qua no, boh. Qua penso, vediamo un attimo. Qua c'è Clash. Prendiamo Clash come punto di riferimento. Teoricamente. Dopo vai. Siamo a Trento, noi siamo qua deve essere. Qua per forza. Vabbè, ci proviamo, raga. Ripeto, il mio orientamento è ridicolo. Adesso dobbiamo dedicarci alla parte, diciamo, grafica, quindi vai. Lasciamo a lui la parte in questo momento del volo. Lasciamo fare a lui e noi godiamoci Trento. Magari non così. Oh, ok, intanto il mouse che vaneggia, perfetto. Cioè guardate che roba. Ma che cazzo ha? Oi? Ogni tanto deve vaneggiare. Sì, puoi anche alzarti però, eh? Cioè guardate che bello. Trento è bellissima. Niente, vuole morire l'uomo. Lui sta basso. Vai, alzati. Allora. Quindi qua già stiamo godendo bene. Adesso lasciamolo un po' andare. Io vorrei fare una cosa così. Farla arrivare qua e dopo girare. Prenderla così. Questo è l'obiettivo. Lasciamo a lui il compito perché voglio dedicarmi alla parte grafica, perché voglio trovare Madonna di Scompiglio, la mia casetta.
Anche se, cioè. Allora. Boh. Guarda che stiamo morendo, no? Beh, si lascia guardare comunque, eh? Mamma mia. E ripeto, siamo lontanissimi dal top. Siamo lontanissimi dal top a livello grafico. Qua c'è qualche calo di frame, ci può stare. Siamo molto vicini. Ma robe tranquillamente sopportabili. Cioè, il poter, come si dice, anche lasciar pilotare il copilota e non ammirare il paesaggio è fondamentale quando vogliamo vedere queste cose qua. C'è qualcosa che va al di là, secondo me. Almeno io la penso così. Anche perché comunque amo di più gli FR. A me il VFR piace ma da vedere, non da pilotare. Cioè, boh, secondo me è tutto è magico, è magico. Qui abbiamo 1, 2, come le stesse, diciamo. Bello, bello, veramente tanta roba. Tanto lasciamo a lui i comandi. Ok, adesso tra poco riprendiamo noi i comandi, andiamo in virata qua circa, ci giriamo a sinistra e andiamo verso di qua e teoricamente siamo a M di Campiglio. Comunque ho detto che le Alpi non sono fatte benissimo, per esempio le 3 cime sono un po' spalmate, robe così, però accontentiamoci raga, chi si accontenta gode. Tanto però vado di qualche screenshot in offline, sì, non in registrazione. Stava prendendo una parte non proprio bellissima. Ho messo cieli sgombri però, perché sennò non vedo niente, ci sono comunque nuvole. Ok. Adesso vediamo, pilotiamo noi. E dobbiamo trovare M di Campiglio. Che bello, mamma mia ragazzi. Mamma raga. Ok. Adesso può tornare lui. È difficile da commentare, possiamo solo ammirare onestamente. Mamma mia. No, ma vabbè, cioè col PC di adesso, già col PC vecchio va così. Sono sconvolto, veramente. Sono veramente sconvolto. L'unico problema è la parte, diciamo, dell'orientamento comandiano. Potremmo stare qua 10 ore prima di trovarla, questo sì. Perché purtroppo sono abbastanza one pip. Però deve essere qua. E prevedo vaneggi a dir poco biblici. Allora. C'è vento, eh? C'è un leggero vento. Però sarà all'incirca qua, spero. No. Adesso dobbiamo un attimo capire, raga. Guarda che roba intanto, però. Adesso troviamo, raga, ve lo prometto. Guarda qua intanto. Dei laghi alpini mostruosi.
Tanta roba, Beppe. E qua non c'ho GPS, quindi adesso faccio così. Sto cercando di capire bene come arrivare, perché dall'altra parte proprio c'erano montagne impossibili, rischiavo la distruzione totale. Non è semplice, raga, non è semplice, almeno per me. Tanto vabbè, ci godiamo comunque un paesaggio di tutto rispetto. Questo però mettiamolo qua. Ok. Per adesso andiamo, teoricamente dovremmo essere qua. Questo dovrebbe essere il punto giusto, speriamo, raga, se no lo so provato, raga. Sto guardando anche la mappa. Deve essere qua, raga, per forza. Dovrebbe essere all'incirca qua, secondo me. Però, boh, non lo so. Adesso vediamo. Ripeto, proprio non ho orientamento, non sono capace, sono proprio una pippa. Sono proprio una pippa obesa. Qua c'è il laghetto, forse è qua. Sì, è qua. È qua, ragazzi, per forza, là c'è la galleria. Adesso rifacciamo il giro. No, deve essere quella. Qua sembra esserci la galleria, qua il laghetto, dove penso qua c'è la casa mia. Sì, è qua, è qua. Qua c'è Pinzolo, teoricamente. Questa è Campiglio, raga, c'è poco da fare. Secondo me è questa. Ecco il laghetto. Qua c'è lo spinale con la pista Schumacher. Adesso andiamo d'esterna. Ok. Qua teoricamente c'è lo spinale, questo è il laghetto. Sì, dai. Bene, ci siamo fatti un bel giretto. Adesso andiamo in cabina. Non capisco perché. Vabbè. Sì, così è meglio, è più bella secondo me. E niente, raga, ce l'abbiamo fatta secondo me. Adesso direi di fare un altro giro. Buono. E questa è Madonna di Scompiglio. Con il Grostet teoricamente qua. E Prada Lago qua. Sembra questa. Tutto per essere questa. Dopo se ho sbagliato mi dispiace, però secondo me, vedendo un po' il tutto, ci siamo. Quindi questo è il Grostet forse. Qua c'è il Grostet. Prada Lago deve essere qua. 5 laghi qua. Spero, ragazzi. Se no mi scuso, vado al Campiglio da 30 anni, però no, è qua, sì, qua c'è il Grostet secondo me. Sì, ci siamo, dai. E adesso vediamo che fare. Adesso lasciamo a lui il tutto. Degno di non so.
non so cosa, cioè, non è possibile. Non, è sempre stato il mio sogno, questo si è realizzato, ragazzi. Cioè, non oso immaginare, ripeto, su un PC super performante. Pazzesco. Vabbè, adesso atterriamo a Trento con calma, con gran calma. Vediamo un attimo. Però è pazzesco, veramente. Eccoci qua. Andiamo d'esternazza pura. Ok, perché no, aspetta, però no, mi dà fastidio. Ok. È chiaro che magari qualche texture ce l'hai un po' così, ma stiamo parlando di tutto il mondo e certe zone sono anche più difficili da ricreare, tra virgolette, quindi il lavoro comunque è importante, assolutamente. Ok, questa sì, questa è la migliore alla fine. Andiamo un po'. Ecco, le telecamere devo un po' abituarmi, perché ci sono sicuramente dei tasti rapidi, ma per il momento porto, non ho voglia di atterrare, sinceramente. Mi faccio qualche altro voletto. E niente raga, saluto dal comandone veneziano, ci siamo goduti Campiglio. Ciao!